Salve a tutti, aspettiamo un attimo che va tutto online. Salve, aspettate che c'è la connessione un po' lenta e questo è un po' troppo alto. Ok, pronti, allora andiamo qui, pronti, pronti, quello che allora vabbè, ho messo un po' di dirette per vedere, eccoci qua, va bene, tanto queste sono dirette che faccio io così en passant. Allora qua, tanto qui è tutto live. Allora non mi riesco a inquadrare bene con la telecamera messa così, vabbè. Comunque quello che dovete vedere è questo. Allora, cosa faremo oggi? Faremo un disassemblaggio di diversi PC. Io devo gettare via diversi PC e quindi ci dedicheremo ad aprirli, a smontarli, a prendere tutto ciò che è recuperabile e poi diciamo a buttare lo scatolone magari vuoto o con quello che non può essere recuperato. Ok? Se avete domande, se avete qualcosa lo potete scrivere nelle chat che sono attive, io la posso leggere la chat e mentre lavoriamo su questi PC ci sentiamo anche un po' di musica gratuita, royalty free, che vi invito pure a cercare su YouTube, è pieno di musica royalty free. Per fare questo lavoro io userò soltanto due cacciaviti, eccoli qui, solo due cacciaviti, uno è a taglio e uno è a croce. Due vecchissimi cacciaviti. Ho preparato già delle delle scatoline, in questo caso trasparenti, per poter mettere tutto il materiale che viene recuperato. Ok, eccolo qui, materiale tutto quello che viene recuperato io lo metterò lì dentro. Allora, questo è un PC che quando uscì era molto buono. È un HP D530, era all'epoca un Pentium 4, usciva con preinstallato Windows XP. I PC HP sono sempre stati molto buoni, molto solidi, infatti questo pesa 1 tonnellata perché è tutto di ferro, non è né alluminio né quei case molto leggeri che se li lasci stanno a mezz'aria, no. Questo pesa 1 tonnellata, veramente pesa, è bello, è ferro bello pieno e infatti tra l'altro ha resistito al tempo. Guardate come sta adesso la telecamera non riesce a farvelo vedere bene, ma non c'è un filo di ruggine. Tra l'altro l'HP metteva all'interno dei suoi case le istruzioni per montare e smontare qualsiasi periferica, d'accordo? E quindi si poteva accedere facilmente a questo, a questa istruzione smontando il pannello laterale, che poteva essere fissato con due vitarelle qui dietro, ma spesso non venivano messe perché c'è questa molla che fa capo qui a questo gancio che si agganciava praticamente qui in questa fessura e praticamente non necessitava di viti, quindi si può dire che era quasi screwless, quindi senza viti. Questo pannello da solo mi sa che peserà 2 kg, solo questo pannello sicuramente un paio di chili li fa, solo il pannello. Allora, adesso qui dentro voi non potete vedere bene, ve lo faccio vedere, pesa
Ecco qui c'è diciamo due hard disk, c'è una scheda video, eccola qui, della ATI, questo è il processore, il chipset sta qui, e poi qui ci sono le varie unità ottiche. In questo caso ce n'è installata solo una ed è di tipo EIDE, il vecchio connettore EIDE. Ok, gli hard disk anche sono EIDE, quindi diciamo che questa è tutta roba qui. Già ho provveduto a levare la RAM, come vedete qui manca la RAM. Allora, come ho detto, questi PC sono stati ingegnerizzati molto bene. Diciamo la maggior parte delle cose si riesce a togliere senza svitare una vite. Per esempio dobbiamo levare questa scheda video, basta premere questi due pulsantini verdi, si alza diciamo un supporto che va a bloccare le schede e la scheda può venire sfilata tranquillamente. Ecco qua. Io non mi metto a massa nessun cacciavite, nessun pulsino, niente, proprio perché questa è tutta roba che andrà soltanto recuperata. Ecco, questa è una scheda video, il connettore è AGP, Accelerated Graphic Adapter, ed è una ATI dal loghetto, si vede dal loghetto. Scusate, la videocamera è quella che è. Ok? Allora, i condensatori sembra che stanno tutti quanti bene di questa scheda video, quindi io direi che la posso mettere da parte, ok? Per poterla poi riutilizzare in seguito. Poi ci sono da staccare tutti i connettori che vanno nella parte frontale di questo PC. Eccola la parte frontale, come vedete davanti c'ha il floppy drive qui, il lettore masterizzatore DVD, poi c'ha due USB, l'ingresso per il microfono e l'uscita della cuffia, e poi c'ha il pulsante power. Diciamo che pure la parte frontale è facilissima da smontare perché deve facilitare l'inserimento delle unità ottiche. Quindi qui ci sono diciamo delle linguette di plastica, come vedete, e poi qui basta fare così e la parte frontale, eccola qui, senza grosse difficoltà viene via. Ok, ovviamente anche questi tutto senza viti, anche questi pannellini vengono via senza viti. Qua ovviamente c'è il simbolo Windows XP e Pentium 4, questi uscivano praticamente così. Qui ovviamente ci sono le feritoie per far passare l'aria, perché era predisposto per mettere una ventola qui davanti. Qui vedete è tutto sporco questo PC, questo come niente c'ha 15 anni questo PC, buoni 15 anni ce l'ha, e ha lavorato proprio parecchio, devo dire la verità. Qui c'è il floppy e questo è il masterizzatore DVD. Allora noi proseguiamo, andiamo a smontare, a staccare i due connettori del masterizzatore DVD, anzi tre, perché c'è anche l'audio che andava a finire sulla scheda madre. Perché guardate, vi faccio vedere, prima per l'audio diciamo del CD analogico si usava questo cavetto. Questo cavetto è un cavetto che andava attaccato da una parte dietro al masterizzatore o al lettore CD eccetera, e dall'altra o alla scheda audio, se la scheda audio era esterna, al PC, insomma sempre PCI, insomma aggiuntiva, una scheda aggiuntiva, oppure alla scheda madre come in questo caso, perché questa scheda madre aveva non solo la scheda video ma anche la scheda audio integrata. Ovviamente questa scheda madre non funziona più perché ha i condensatori diciamo cotti. Siccome non conviene mettersi a fare un recap dei condensatori, io mi recupero tutto il recuperabile, ventole, ventoline, raffreddatori, dissipatori eccetera, e il resto purtroppo verrà buttato. Come vedete, senza svitare una vite io sono riuscito a levare il masterizzatore. Non ho ancora usato il cacciavite, attenzione, non ho ancora usato neanche il cacciavite per svitare nulla. Ho aperto il case, ho levato il frontalino davanti, e questo si reggeva tramite delle viti che sono state messe prima sull'unità, vedete? E l'HP
era talmente avanzata che vi metteva qui delle viti aggiuntive, che io mi vado a svidare perché queste viti possono essere utili in futuro, per aggiungere un altro masterizzatore o mettere un'unità removibile, perché erano diciamo molto ampliabili questi PC. Infatti questo ha 2 controllerite e c'è anche 2 serialata, quindi diciamo si prestava ad aggiungere diverse periferiche. Ok, ora sto smontando gli hard disk, ancora non ho preso un cacciavite in mano, quindi ragazzi questa cosa è proprio, va da applauso all'HP, perché sostituire un componente qui veramente 2 minuti senza portarsi un cacciavite. Allora, gli hard disk, come si levano gli hard disk? Stesso modo, basta sollevare una linguetta ed ecco l'hard disk. Molto sporco, questo è un Maxtor da 40 giga, IDE, dovrebbero funzionare questi hard disk. Comunque pure questo, come vedete, c'ha le viti 1 e 2, una qui e una qui, c'ha le viti da tutti e 2 i lati, e qui ci sono delle guide in cui vengono incastrati gli hard disk. Ok, questo è il primo, ok, e me lo metto qui, e adesso stacco il secondo, ok, eccoci qua. Ancora non ho preso in mano il cacciavite. Questo è un 160 giga IDE, molto buono questo, e questi mi torneranno molto utili, questi hard disk, anche solo per backup temporanei. Allora, ancora non abbiamo svidato neanche una vite, qui magari l'unica cosa che mi servirà è una forbice, perché questa è stata aggiunta, questa fascetta, quindi mi sa che mi devo andare a trovare una forbice al volo, non ci avevo pensato per queste fascette. Allora, la forbice l'abbiamo trovata e io vado a tagliare la fascetta, stando attento a non tagliare i fili, perché vorrei tenere pure l'alimentatore. Allora, stacchiamo anche il drive. Drive stessa cosa, allora, questo è il connettore del drive. Ancora non ho usato cacciaviti, tiro su e viene via il floppy, vedete? Floppy drive già smontato, già fatto e via. Pure il floppy lo teniamo, anche se è pieno di polvere, tanto poi questi lo ci dedico un attimo col succhiatore e lo puliamo tutto. Allora, poi dalla scheda madre andiamo a staccare il cordone IDE, eccolo qui. Questo serviva per attaccare i 2 hard disk, uno master e uno slave, perché prima gli hard disk non è che si potevano attaccare facilmente alle schede madri, avevano questo cavo e poi dei giamperini, dei ponticelli che permettevano di dire all'hard disk se doveva essere primario o secondario, cioè master o slave. Questo è il cavo del floppy disk, ok? Questo è single floppy drive per attaccarne uno solo. Poi vediamo un po' qui che c'è. Questo è il cavo della corrente. L'alimentatore era l'unico che aveva delle viti per poterlo togliere, 2 viti solamente, no, 4 viti. L'alimentatore ha 4 viti, vabbè, lo leveremo poi in un secondo momento. Allora, e io mi ricordi anche la scheda madre c'ha delle viti, la scheda madre, ma era attaccata ad un supporto facilmente removibile. Questo senz'altro è attaccato. Allora stacchiamo tutti i connettori, ok? Sulla scheda madre ci sono le USB frontali, la cuffia e il microfono frontale, poi c'è l'altoparlantino, che pure questo poi me lo smonto perché mi potrebbe tornare utile. Questo invece è avvitato, ecco, le viti me lo tengo tutte, sono viti d'acciaio che non arrugginiscono queste, quindi conviene tenerle, viti d'acciaio che non arrugginiscono,
Il case Deep è molto molto buono, case dell'HP, in tutto peserà se no 10 kg sicuri fa sto case. E sto smontando praticamente i vecchi PC. Di questi ce ne sono 2 uguali identici da smontare, perché purtroppo le schede madri sono guaste, e questi erano particolari, questi case ci andavano bene tra virgolette quasi solo le schede madri di HP, cioè ci si riusciva a mettere anche altre schede madri, però diciamo case ce n'ho in abbondanza. Ecco, questo è l'altoparlantino che era integrato diciamo nel case, altoparlantino da pochi watt. Questo sarà, non c'è neanche scritto, comunque HP originale perché è marcato HP qua sopra, qua voi non lo potete leggere ma c'è scritto HP. Allora, come vi dicevo, qui ci sono le viti di riserva e tra l'altro sono pure nere, sono belle, e quindi io me le svido e me le prendo una. Sono ben 8 viti, 2, 3. Qui è tutto in tempo reale, non è niente ravvelocizzato, niente, è tutto il reale tempo che ci vuole a smontare un PC. Mi soffermo un po' a parlare, ma il tempo più o meno è quello, ok, qua, ok, eccoci qua, questa è un'altra vite. Butto tutto dentro la confezione perché poi le metterò tutte quante insieme. Ok, allora si sente la musica deep? Eccoci qua, io vado avanti e questa è l'ultima delle viti che volevo smontare. Allora, i cavi dalla scheda madre sono tutti disconnessi, ecco, questa qui era una scheda diciamo aggiuntiva. Adesso andiamo a svidare le viti della scheda madre, poi manca l'alimentatore e la ventola. Eccole qui, le viti della scheda madre, via. Anche questi possono essere utili, sono dei ferri a L che servivano per chiudere dietro i case, mentre i case, quelli super economici, ce l'hanno che si staccano e non si possono più riutilizzare. Questi non solo sono in ferro pesante, ma sono riutilizzabili e sono quasi universali per qualunque case, quindi conviene anche questi tenerli da parte. Sono delle staffette in metallo che possono tornare utili. Continuiamo a svidare i viti dalla scheda madre. Questa è stretta, però ce l'abbiamo fatta. Ok, e noi andiamo avanti deep, questo va lì. Questo è il cavo con cui era attaccato il lettore CD, sempre IDE, c'era un masterizzatore qui, ok, mancano 2 viti, la scheda madre era fissata molto bene, questa e quella è l'ultima, no, neanche un'altra, altre 2. Ecco, al giorno d'oggi invece danno parecchi distanziatori e il tutto viene retto da 3, 4, massimo 5 viti. Qua invece le hanno messe tutte praticamente e non c'è neanche un distanziatore. Allora,
Ecco qua, l'ultima vite, stavolta davvero. E ci siamo. Eccoci qua. E questa è la scheda madre. Allora sì, questa poteva venire via anche senza svitare tutte le viti che io ho svitato, perché quelle viti la tenevano attaccata a questo supporto metallico. Ce n'è altre dei viti? No. Si dovrebbe staccare facilmente da questo supporto metallico. Addirittura a questo supporto metallico è attaccato anche il dissipatore, quindi per levare, diciamo, completamente la scheda madre da questo supporto metallico, allora questa è la scheda madre, vedete, con tanto di CPU e ventola installata sopra. Tra l'altro la scheda madre aveva la parallela, la seriale, la video VGA, la rete, questa è la presa di rete e questa è la scheda audio integrata. Questa è una seriale pure di qua, c'è un'altra seriale, quindi c'aveva due seriali, seriale 1 e seriale 2, tastiera e mouse. Quella viola è sempre la tastiera, quello celeste, diciamo verde acqua, è il mouse di tipo PS2. Poi c'aveva già 4 USB qui, ce n'avevano altre due davanti, no, è un'ottima scheda madre, però purtroppo, allora, questi condensatori qui, guarda, pure con questa telecamera che fa schifo si vede che sono tutti non solo arrugginiti ma sono gonfi, e quindi questo sarebbe da fare il recapping di tutti questi condensatori. Questi qui intorno tutti vanno sostituiti, ma sinceramente per una scheda madre con tutto molto buona, 4 slot per le RAM, 2 serial ADA, 2 IDE, controller per il drive, molto buona, però non vale la pena lo stesso. Quindi procediamo alla rimozione della ventola. Questi sono i supporti della ventola della CPU, ecco, facilmente removibili. Io faccio un po' di attenzione, essendo roba un po' vecchia fa fatica, diciamo, a muoversi, perché questi sono tutti snodati. Come vedete questa parte qui è snodata in questo punto, e purtroppo essendo vecchia magari non si muoveva, e questo serve per, diciamo, per mettere a contatto il raffreddatore direttamente con la CPU mandandolo in pressione. Ok, a questo punto questa è la ventola con il raffreddatore, eccolo qua, la ventola della Foxconn, la ventola ancora girava molto bene, e questo è tutto il raffreddatore con la pasta termica sotto. Pure questo noi ci conserviamo tutto, perché questi raffreddatori possono essere utilizzati anche per altri CPU, per altri componenti, e quindi io infatti andrò a togliere, se ci riesco, anche questa aletta, che può servire su qualsiasi altra CPU uno la vuole mettere, pure con dell'attack. Però prima andiamo a togliere il processore, eccolo qui. E questo, amici miei, è il Pentium 4 di Intel, fronte e retro. Qui tutto intorno, vedete, sono tutti piedini, mentre adesso li hanno fatti al negativo, cioè i piedini stanno sulla scheda madre, alcuni processori sono fatti così, i piedini stanno tutti sulla scheda madre e vanno a fare contatto sulla CPU che non ha più piedini. Quindi questo è un processore Pentium 4 che poi andrò a pulire con un pezzo di carta non imbevuto di alcol, visto che l'alcol con questa quarantena e questa urgenza non si trova più l'alcol. Allora, prima di procedere, se ci riusciamo, alla rimozione di questa letta, andiamo avanti e finiamo di smontare il case, che finalmente è diventato molto più leggero, anche se pure questo alimentatore pesa. Io mi vado a smontare anche l'alimentatore e aggiungiamo altri vitini.
e poi anche questa ventola, che sono tutte ventole a 12 volt, possono tornare utili, basta avere un qualsiasi alimentatore 12 volt per poter utilizzare queste ventole, quindi conviene andare avanti. Non so se si è connesso qualcuno, io tanto questi video li faccio per me. Ed ecco l'alimentatore, non so se la telecamera riesce a mettere a fuoco, c'è scritto Compaq, eccolo, è un alimentatore della Compaq. Allora, questo diciamo 240 watt, è pure piccolo, però pesa parecchio. Questo lo mettiamo da parte. Adesso non li fanno più così gli alimentatori. Allora, non so se qui, no, ce la faccio con questo cacciaviti. E questa è la ventola del case. Così l'abbiamo proprio smontato completamente questo case. Ok, tutto usando un solo cacciavite per adesso, quella a croce non l'ho proprio operato, ho fatto tutto con questo cacciavite qui, è un cercafase di quelli piccoli. Ok, sì, mi sono un po' sporcato le mani, ma purtroppo PC, che pure questa è tutta sporca, ma si pulisce facilmente, ed è una ventola molto utilizzabile. Tra l'altro c'ha pure la ghiera di protezione per non andare ad toccare le ventole, le pale mentre girano, Questa è totalmente libera, quindi molto spesso si trovano inceppate queste ventole, a quel punto non conviene neanche perderci tempo a metterci le mani, mentre invece questa è bella libera, basta pulirla un attimino ed è una ventola riutilizzabile tranquillamente. Allora, detto questo, mi pare che qui dentro è rimasto poco e niente, il case è totalmente vuoto. Io mi voglio prendere un'altra vite qua, le altre qualcuna la lascio perché sennò mi si apre tutto il case, non conviene. Lì c'è la licenza di Windows XP Professional, ma mi sa che la lasciamo là, visto che Windows XP non conviene proprio. Ecco, smontiamo questa e ci prendiamo quest'altra, va? Così ci stanno quelle due che reggono tutto. Ok, direi che questo case, adesso ci rimetto il frontale. Qua c'è qualche altra vite, vado a trovare, dai. Qualche altra vite, una me la prendo qua. Come ho detto non le levo tutte, se no mi si smonta tutto. Allora, una, no, questa lasciamo lì, questa via, questa, ecco, e questa, via, o basta. Allora, qui davanti non c'è più nulla. Allora, all'epoca io di sti case con già tutti montati eccetera ne ho buttati a decine e decine e decine. Allora, rimettiamoci il frontalino, tanto questo è un pezzo di plastica, questo per rimontarlo, guardate, proprio come se fosse uno sportello, va messo così. A posto. Ok, è tutta incastro e questo lo leviamo e l'abbiamo smontato. Ancora pesa un accidente, mamma mia. Ed ecco lo sportello, io ce lo vado a rimettere pure lo sportello, ecco, e rimettiamoci lo sportello. Avete sentito lo scatto? È tutto a scatti. Allora, l'ultima cosa che volevo smontare, perché pure la scheda madre poi verrà buttata via, era questo dissipatore qui, che questo però è messo, questi venivano messi a pressione, e su questo bisogna stare molto attenti a non farsi male.
vedete che non riesco a smontare il dissipatore, e vieni via. Allora, aspettate, Sì, mi serve un'altra cosa. Torno subito. Ho preso un cacciavite più grande, l'altro è così complicato, non lo smonto no. Ho praticamente rotto la scheda madre, ma almeno ho preso questo. Vabbè, poi dopo questo ci leverò questo ferretto da mezzo e questo può essere messo come raffreddatore, eccolo qua. Questo può essere usato come raffreddatore per qualsiasi processore necessiti di raffreddamento su qualsiasi componente che scalda un po'. Ci si può ovviamente va rimessa la pasta termica qui, vedete, questo ce l'ha tutta intorno e al centro. Comunque pure questo ci può essere usato. E niente, la scheda madre adesso, guardate, questo era il chipset, eccolo, e qui c'era la CPU sul bianco, ok. E i condensatori, non so se si vedono, sono questi, tutti grigi, ma sono tutti quanti gonfi questi, tutto, non si vede dall'immagine, ma vanno cambiati tutti, va fatto un recap completo, cioè, ma alla fine il lavoro che uno ci perde non vale la candela, perché poi non ci girerebbe nessun sistema operativo, non ci girano i programmi, comincia a avere un sacco di problemi, c'è chi ci mette Linux, c'è chi ci si diverte con PC vecchi, ma io attualmente non ho né tempo né la voglia, quindi purtroppo è rotta e va buttata. Allora, prossimo ho una scheda madre, eccoci qua. Questa è un'altra scheda madre, sempre HP, questo è un D7100, ho già smontato la scheda madre, eccola qui. Questa anche aveva, questa è la versione successiva. Allora, questa è la D7100, c'aveva sempre mouse e tastiera, poi c'aveva seriale, parallela, VGA per la scheda video, 4 USB più 2 qui, quindi sono 6, scheda di rete, scheda audio, quindi già era questa standalone con 4 slot per le RAM, eccoli qua, 1, 2, 3, 4, 2 blu e 2 neri, dual channel, poi c'aveva 1, 2, 3, 4 serialata di colore diverso, c'aveva 2 controller IDE e poi c'aveva pure il controller floppy. Comunque ottima scheda madre, l'alimentatore e questa è l'alimentazione della scheda madre e questa è l'alimentazione della CPU. Raffreddatore, come vedete, c'aveva questi tubi di raffreddamento e una ventola laterale invece che sopra. Questo è un ottimo raffreddatore per CPU. E qui c'è sempre la letta di raffreddamento sul chipset, ok.
Questa è la batteria tampone per il BIOS, ecco, Intel pure qui è scritto. E vabbè, questo ha funzionato fino a ieri da un momento all'altro si è spenta, ho provato a accendere in tutti i modi, non è ripartita, non ho tempo da perderci, quindi senza indugiare oltre smonto la CPU. Il raffreddatore me lo tengo perché è molto bello questo raffreddatore. Sicuramente mi tornerà utile da qualche altra parte. Ecco, mi è caduto un dadino, eccolo là. Prendiamolo subito, se no ce lo scordiamo. Dadino, ok. Ok, smontiamo anche quest'altro dadino. Ok, e poi l'ultimo. Io sto facendo così perché non mi interessa niente delle schede madri, ma non si lavora così con i PC, assolutamente. Allora, questo è perché è tutta roba da buttare, e quello che riusciamo a rimediare ce lo riutilizziamo, ma 90% di sta roba purtroppo è da buttare. Neanche le batterie si possono recuperare perché sono vecchissime, infatti. Ok, e questo anche abbiamo rimediato un raffreddatore. Qui ovviamente poi me lo devo mettere a pulire da questa pasta siliconica che si è seccata, però il raffreddatore merita. Poi io mi smonterò pure la ventola da qui, perché una volta smontata la ventola riesco a pulirla un po', perché è un po' sporco pure il radiatore. Vedete il radiatore? Questo è come se fosse il radiatore di una macchina, di un condizionatore, ok, e questa pure la mettiamo qui. E adesso dobbiamo andare a smontare anche quest'altra CPU. Ok, l'apriamo. Ecco, questa è già una CPU diciamo più moderna, perché ecco, questa non c'ha i piedini sotto, essendo sempre un Pentium 4, però lo slot è diverso. Questa sotto non c'ha neanche un piedino, ma c'ha tutti i contatti, ok, ed è completamente diversa da quella di prima. E diciamo sulla scheda madre qui dove va il processore non si riesce a vedere bene, ma ci sono tutti i piedini qua intorno, sono tutti i piedini. Purtroppo, ok, purtroppo sta scheda madre si è rotta, perché a me piaceva parecchio. Guardate i quattro connettori di colore diverso serialata. Mi pare che questo supportava pure il RAID 0 e 1, quindi sia il RAID 0 che mette insieme i due hard disk facendolo diventare uno, e sia il RAID 1 che è il mirroring, che va a coppie, e lui scrive contemporaneamente su 2 dischi o su 4 dischi tutto quello che viene inserito. Ecco, poi sarebbe da forse questo è più facile da levare, l'ho già levato, e leviamo pure quest'altro. Eccoci qua. Questo è stato un attimo, questo è stato molto più semplice da togliere. Altra aletta di raffreddamento, e questa è un'altra scheda madre che purtroppo se ne va e ci saluta. Ok, scheda madre di un D7100, eccoci qua, perfetto, molto solida come scheda madre comunque. Una cosa che non vi ho detto: questa scheda madre è stata accesa ininterrottamente per 4 anni, dal 2010 al 2014, sempre accesa, e non ha mai dato un problema. Ok, H24 accesa per 4 anni, non ha mai presentato un errore, un disservizio, un qualcosa, niente. Questa scheda madre D7100 dell'HP, che poi tra l'altro è un HP, tra l'altro prodotta nel 2004, qua c'è il marchio HP, non ve lo potrò mai far vedere, ma qui c'è scritto HP, questo è il marchietto dell'HP con scritto sotto 2004,
929 revisione 0H, vabbè, c'è un part number, ma vabbè, comunque per 4 anni ininterrottamente, sempre accesa, mai un problema. Andiamo avanti, allora, smontiamoci quest'altro uguale identico, va? Visto che tanto stiamo smontando questi 7100, eccoci qua. Allora, qua mi servirà pure un pennarello, perché voglio andare a marcare gli hard disk, perché qui dentro agli hard disk devo andare a recuperare dei dati. Allora, questo è un altro D530, identico a quello che abbiamo smontato prima, eccolo. Questa, aspettate che rimettiamo un po' di musica. Allora, questo c'ha serialata e IDE, c'ha due hard disk IDE, un altro hard disk IDE, uno serialata, c'è il lettore floppy e c'è il masterizzatore, quindi questo è bello pieno. Questo è, diciamo, però purtroppo pure questo c'ha tutti lo stesso identico problema di quell'altro, tutti i condensatori andati. Allora noi procediamo, mamma mia quanto pesano questi dell'HP, procediamo e ci smontiamo completamente anche questo, ok? Prima cosa, come ho fatto prima, ci leviamo questo frontalino, ecco, la cosa più semplice di tutte, leviamo il frontalino, vedete, identico spiccicato. Qui c'è Pentium 4, Windows XP, lo ripoggiamo dove devo poggiare quell'altro. Poi ci andiamo a disconnettere tutti i cavi qua. Questo è il cavo del primo hard disk, cavo secondo hard disk, cavo floppy, power del floppy. Power del floppy è l'unico che c'ha un po' più di difficoltà perché c'ha un incastro. Allora, cavetto serialata, cavetto IDE, altro cavetto serialata e cavetto alimentazione. Allora, guardate, questo era messo con un adattatore da 5,25 a 3,5, perché questo è un hard disk da 3,5, 250 giga, molto buono questo. E adesso ci andiamo a scrivere, questo era un server, si chiamava server D530, e ci mettiamo cancelletto 1. Allora, lo scrivo qua, server D530, cancelletto 1. Ok, no, mi serve, è importante sapere da dove vengono questi hard disk per poi andare a recuperare i dati che ci sono dentro. Allora, masterizzatore viene via facilissimo. Questi poi tra l'altro sono molto buoni perché sono gli LG i più venduti. Masterizzatore LG già venuto via facilmente. Allora, quest'altro hard disk, pure questo è stato messo con un adattatore. Ecco, questi sono due adattatori invece che si mettevano uno a destra e uno a sinistra, sempre per trasformare l'hard disk da 3,5 pollici in 5,25, perché lo slot era da 5,25. Questo è un 300 giga, molto buono, 7200 rpm, meglio mi sento, ed è pure, no, questo è PATA, va bene. Poi qui sotto c'è pure lo spazio per scrivere, server D530, cancelletto 2. Ok, abbiamo scritto quello che c'è, che ci serve di sapere di questi hard disk, e tra l'altro a me mi servono come il quadro adesso questi hard disk, perché sto in riserva di hard disk, e anche se fosse per fare un backup dati, qualcosa del genere, possono andare bene. Allora, questi che stavano messi così, eccolo qua, questo è un 160 giga,
che ci scriviamo D530, tieni, D530 cancelletto 3, ok, e questo qui c'era il sistema operativo, e infatti vecchio Western Digital nero, bellissimo questo disco, guardate, questo è un Western Digital IDE da 160 giga. Allora D530 cancelletto 4, ok, quindi questo è il quarto hard disk. Andiamo a rimuovere. Allora rimuoviamo tutti questi cavi tranquillamente, ok, ci andiamo a rimuovere tutti i cavi IDE, serialata, tutto quanto. Tra l'altro questo computer c'aveva, allora rivediamo pure le schede, va. Tra l'altro c'era 2 schede di rete, questo sicuramente stavano in load balancing, sicuramente proprio in load balancing, perché qui ci accedevo parecchio con tutti questi hard disk all'epoca che non si trovano gli hard disk grossi. Adesso hanno fatto gli hard disk da 16 tera, ma prima non era, prima per avere tanto spazio dovevi avere tanti hard disk, non c'era una via di mezzo. Ok, allora manca ancora questo, ok, allora perfetto. Allora questi sono i cavetti serie Alata, tra l'altro da quello che vedo sono serie Alata 150, ok, sono 2 cavetti serie Alata e questi servono per attaccare, diciamo, le periferiche serie Alata, ok. Allora guardate adesso questa scheda che vi faccio vedere. Questa è un'ottima scheda, non manca ancora qui la leva conferma cavo, ok. Allora guardate che scheda, questa è una scheda PCI normale, quindi non PCI Express, eccola qui, che ha 2 controller IDE a bordo. Quindi questa può tornare utile nelle ultime schede madri dove i controller IDE non ci sono più e uno ci vuole mettere dei vecchi hard disk dentro dei computer nuovi, comincia a essere un problema. Invece con questa scheda madre si possono attaccare fino a 4 hard disk, 2 per ogni presa, e io mi tengo pure i cavi, l'ho messa tutta bene così, e io mi tengo sia i cavi che la scheda, ovviamente fuori non c'è nulla. E questa permette di attaccare 4 periferiche IDE, vabbè, serve anche il controller PCI che purtroppo le schede madri nuove tendono a non avere più perché è tutto PCI Express adesso, però se uno ha il controller PCI, ecco, questa è una scheda di rete TP-Link, pensa un po', scheda di rete TP-Link 10-100 megabit, ah no, questa è a gigabit, molto buona, non è una 10-100, questa è una 10-100-1000, molto buona, perché i vecchi PC c'erano le 10-100 on board, adesso invece vanno a gigabit. Allora vi faccio vedere che la scheda madre, in quell'altro caso io ho svitato tutte le viti, ma era pure inutile svitare tutte le viti perché questa scheda madre è fatta talmente bene. Allora il drive, se eravamo scordati di levarlo, floppy disk che non serve più a niente, floppy disk, lo poggiamo qua, flat del floppy disk,
Allora stacchiamo la ventola della scheda madre. Allora, prima di togliere l'alimentatore, eccoci qua, ecco qua la scheda madre che viene via senza svitare una vite. Ed ecco la scheda madre, ragazzi, identica a quell'altra, stessa ventola Foxconn, eccola qui, dissipatore, e tutti i condensori qui vedete benissimo che sono tutti marroni, tutta sta fila qui, la vedete che è tutta marrone? Vedete, forse così ci faccio andare la luce sopra, sono tutti marroni, quindi ci sarebbe da fare il recap di questi tre, di tutti questi altri che stanno qui in giro vicino al chipset, e quindi pure in questo caso, diciamo, convenienza zero, conviene buttare tutto e ricominciare da capo. Allora, qui stiamo andando via molto veloce, ci andiamo a levare pure il dissipatore, ok, dissipatore, aletta 1, ok, aletta 2, e questo ovviamente stanno a pressione, e questo è un altro dissipatore, vedete? Ventola sopra, libera perché gira anche da sola, e questo è il radiatore del dissipatore. Questo pure ci può essere utile, mettiamo via, ok, smontiamo la CPU che è come quell'altra, c'ha i piedini sopra. Questo è il socket PGA 478B, ok, eccolo qua il processore con i suoi bei piedini da un lato, e dall'altro c'è la pasta siliconica che stava a contatto col dissipatore, ok, altro processore, che poi questi vanno a finire tutti in vetrina. Allora, da questa scheda madre, proprio se vogliamo, se ci riesco senza fare disastri a togliere, vabbè, questo dissipatore lo levo dopo, pure qui qua, tutti da fare capo di tutto l'ambaradam qua. Allora, aspettiamo un attimo. Allora, la scheda madre momentaneamente la appoggio qua, così finiamo di smontare il case. Allora, ci manca l'altoparlantino, via, l'altoparlantino ci può servire, ok, andiamo via veloci, andiamo via molto veloci, ok. Allora, eccoci qua, vabbè, tanto ora rimedio, è rimasta attaccata lì, così ce n'ho due d'altoparlantini, li posso utilizzare in stereo. Perfetto, sta benissimo, mettiamo lì. Questo può essere utile, è uno sdoppiatore Molex, questi connettori qui si chiamano Molex, ci sono sia maschi che femmine, lo sdoppiatore ha un maschio che è questo qui, scusate, questo qui, e due femmine, per poter mettere, diciamo, due periferiche su una sola porta d'alimentazione, uno sdoppiatore di porte d'alimentazione. Poi ci andiamo a prendere, ovviamente qui le viti di riserva sono rimaste solo 3, perché come avete visto c'è stato attaccato il mondo qua sopra, c'erano 4 hard disk, quindi le viti di riserva sono state già tutte belle utilizzate, ce ne sono rimaste 3 qui, però noi queste 3 ce le andiamo a prendere, ci andiamo a prendere tutte queste staffe aeree che ci tornano utili, ok, ci andiamo a smontare, allora, ci andiamo a smontare il suo bel alimentatore, ok, vite numero 1, 2, 3,
4, ok, l'alimentatore viene via e lo poggiamo vicino a quell'altro, ok, dopodiché la ventola, una, 2, 3, 4, e questa è la ventola, vediamo un po' se gira. Sì, è liberissima, la voglia, funziona benissimo questa, e la mettiamo lì nella scatola, via. Adesso manca solo da prendere qualche vite aggiuntivo da questo case e poi pure questo è pronto per andare al manico. Allora, una, prendiamo anche questa, 2, perché poi queste viti torneranno utili. Ogni volta va a comprare sempre roba nuova. È vero che le viti dalle Pomerlenne ti tirano dietro, però io cerco di riciclare il più possibile tutto ciò che si può riciclare. Ok, è solo da 2 pc lì ho riempito un contenitore dei viti. Ok, rimettiamo il frontalino, questo adesso qui non c'è più niente, no? No. Ok, ci rimontiamo il frontalino sempre al libretto, come ho fatto vedere. Allora, ok, questo è tutto in castro, ragazzi. Ok, e poi manca solo lo sportello laterale che mi sa che ci non è dietro, non lo so. Comunque ecco qua, PC tutto pulito, tutto vuoto, qua non c'è più niente, e questo poi vedremo se lo daremo a quelli che vengono, che vogliono il ferro, glielo daremo come ferro tutta sta roba. Ok, io direi che no, manca ancora questa scheda da leva qualche vite e da leva pure questo dissipatore se ci riusciamo senza fare i danni di prima. Vediamo un po', va. Sì, ci sono riuscito senza fare i danni di prima, in 2 secondi era facile, era facilissimo. Eccolo qui il dissipatore, ovviamente va levata sempre la pasta siliconica qui, perfetto, e questo in 2 secondi l'abbiamo levato. Ci leviamo qualche vite qui, guarda come stanno questi condensatori, vabbè. Purtroppo pure questi, capirai, pure quelli sui slot DCI stanno rovinati. Questo pure ha girato per parecchio tempo, questo però molto prima, questo nel 2006 è stato acceso sempre per almeno 3 anni, per almeno 3 anni ha fatto da file server questo. Per almeno 3 anni ci ha tenuto compagnia, è stato sempre acceso. Ok, via. Tutte viti e viti. E questo era un PC di quelli che hanno meno viti di tutti, Ok, finito. Tutte le viti sono state tolte da questa scheda madre.
come vedete qua, invece che avere i piedini tutti quelli dorati, è tutto, diciamo, uno zoccolo di plastica in cui vanno inseriti dentro i piedini, e questo poi li mette a contatto con i contatti che stanno poi sotto a questo pezzo di plastica, che invece è isolante e isola tutti i piedini. Guardate che l'ingegnerizzazione dietro una scheda madre è qualcosa di spettacolare, cioè già solo questi toroidi che non si vedono bene, ci sono, non so proprio come farveli vedere, questi sono dei toroidi, questi 4, 1, 2, 3, 4, questi sono 4 toroidi con del rame smaltato intorno, ok? Ecco un quinto, questo più piccolo, non so se si vedono, vedete? Non so proprio come farveli vedere, ecco, ce n'è uno più piccolo che è questo qui, e poi 1, 2, 3 e 4, ok? Ma comunque c'è un'ingegnerizzazione dietro a queste schede madri che fa paura, veramente io rimango spaventato. Tra l'altro, ecco, queste sono le schede madri, quelle che hanno tutto integrato a bordo e quindi non necessitano di niente. Questa è la scheda VGA, queste sono le USB, la scheda audio, tastiera mouse seriale sopra la parallela, cioè veramente c'era tutto, la seriale aggiuntiva, veramente di tutto. Uè, salve! Sto smontando dei vecchi PC e sto illustrando un po' di schede madri. Questa è di un HP D530, quindi ho appena finito di smontare il secondo HP D530 che avevo. Questo, come dicevo, ripeto, c'ha tutti i condensatori arrivati, tutti. Questo addirittura si vedono pure con la telecamera scarsa che ho io, che sono tutti marroni, e sono tutti gonfi, pure quelli che stanno qui non si vede con la telecamera, ma questi che stanno qui sono tutti gonfi. Questi sarebbe da fare un recap completo, ma non, diciamo, non vale la pena. Questa è una scheda madre di un Pentium 4, quindi non vale la pena metterci le mani su una scheda madre del genere, per quanto era molto buona, in quanto aveva già i controller serialata, eccoli qui, due controller serialata, due controller IDE, floppy, alimentazione della scheda madre, alimentazione della CPU Pentium 4. E poi dietro, ovviamente, avevo detto, ho appena finito di dire che c'era tutto, c'era la scheda video, la seriale, la parallela, le USB, la scheda di rete ed anche la scheda audio, che è questa qui, scheda audio. Va bene? Vediamo se ho qualche altra cosa da smontare. Allora, queste vanno via, ma io direi che per oggi ci possiamo fermare qua. 1, 2, 3, 4 e 5 ce n'ho ancora da smontare, però con calma, facciamo le cose con calma. Allora, salve a tutti, allora mi faccio vedere, sì, mettiamo un po' questa pallina un po' più dritta, ok, adesso mi vedete, ho lavorato fino adesso, vediamo il campo, va. Ok, allora, benvenuti, diciamo, in questo nuovo progetto che comincerò a portare avanti adesso. Qui mi vedrete smontare, a montare, recensire, far vedere un po' tutto quello che c'ha a che vedere con la tecnologia, con, diciamo, computer, retrocomputer, elettrica, elettronica. Io ho un sacco di roba e vorrei utilizzare, diciamo, questo tempo facendo sempre roba in diretta, perché io non faccio video montati, non ho spazio sugli hard disk, non mi ci metto a fare un video, a perdere tempo a montarlo, no, non ce l'ho proprio questo tempo. Allora, Reni Retro, qui troverete in diretta cose di pubblica utilità, se volete, cose un po' più stupide, parleremo un po' di tutto, ecco. Ciao, pure tu sei appassionato, mi fa piacere. Io ho avuto un negozio di computer che si chiamava Morena Computer per 4 anni, dal 2010 al 2014, e niente, lì c'era un bel museo
Io ho un account Facebook che si chiama Renato De Vita e lì trovate pure le foto del vecchio museo informatico dove dentro c'erano parecchia roba della Commodore, quasi tutto, anche roba in Spectrum, Sinclair, Philips, e quindi beh sì, quello si parte sempre da lì, dal proprio PC, da cambiare RAM, cambiare gli hard disk, se si può cambiare la CPU con una più veloce. All'epoca si cambiavano i masterizzatori perché magari un PC usciva con lettore CD, poi magari usciva il masterizzatore CD, uno lo cambiava, poi usciva il lettore DVD, masterizzatore DVD, quindi stavamo sempre con le mani in pasta, poi usciva la scheda di rete migliore e quindi uno cambiava la scheda di rete, ci stavamo sempre con le mani dentro i PC. Ultimamente un po' di meno, solo chi è appassionato di modding fa queste cose, si dedica all'overclocking, quindi a cercare una RAM un po' migliore. Per esempio poi vedremo pure la differenza che c'è tra una RAM di questo genere, diciamo RAM così, e una RAM raffreddata di quest'altro tipo. Cioè ovviamente una differenza c'è tra queste RAM e queste RAM, non c'è paragone, guardate che aletta di raffreddamento che c'ha sta RAM. Comunque, e ci sono anche di meglio, quindi voglio dire, ci sono sistemi di raffreddamento passivi per le schede video come possono essere questi. Passivi significa che non hanno nessun tipo di ventola né niente per dissipare il calore, e poi invece ci sono quelli attivi come può essere questa. Questa è una scheda video che ha qui questa ventola che gira, tra l'altro una ventola radiale che manda radialmente l'aria sul GPU. Questa pesa pure parecchio perché ha tutto un raffreddamento, diciamo un sistema di raffreddamento qui dentro che diciamo raffredda un po' in modo migliore la GPU. E questa è una XFX ovviamente, ecco, si legge bene. GeForce, questa era una scheda fatta prettamente per gaming, ok? Sì, poi affronteremo un po' tutto quanto, diciamo quelle che sono le mie conoscenze, le differenze tra questo tipo di hard disk che è un hard disk IDE, non so se il connettore si riesce a vedere, purtroppo devo modificare la webcam che è vecchia come me, la webcam, ecco sì, si vede qua. Questo è il connettore a pettine IDE con i connettori master slave cable select. È un hard disk di questo tipo che è serialata, che non c'ha bisogno di jumperini, non c'ha bisogno di niente. Questo c'ha il connettore solo per l'alimentazione e per i dati, e questo li attacchi, se ne può attaccare uno per ogni cavetto, quindi la scheda madre di solito ha più di un connettore serialata. Ma vedremo, affronteremo un sacco di argomenti in futuro, la differenza tra il raffreddamento a liquido e il raffreddamento diciamo classico a ventola. Quindi no, io ho un PC tutto assemblato da me, quello con cui sto facendo la diretta, che ho scoperto adesso che ancora mantiene il suo valore, è un i5, dentro ci ho messo diverse ventole, c'è una modesta scheda video, però tutto sta ambaradam, è tutto del 2013, però ha mantenuto il suo prezzo, non mi ha mai abbandonato, funziona benissimo, ci faccio le dirette da tanto tempo, già nel 2017 su Facebook facevo le dirette, diciamo più dal lato DJing, perché sono anche un DJ, no? Quindi dal lato musicale, vinili, ho fatto oggi pomeriggio una diretta di unboxing di altri vinili che ho acquistato, quindi lo so, l'I7, ma non ci metto le mani, non lo smonto più sto PC. Io adesso sto vedendo, c'ho una trentina di PC da smembrare, però purtroppo sono tutti vecchi, Pentium 4, Pentium 3, e quindi non, diciamo, quasi non conviene metterci le mani, quindi le smembrerò, e quello che riuscirò a trovare un po' di qua, un po' di là, schede madri, schede video, hard disk, RAM eccetera, ne voglio fare uno
di modesta potenza, a me non serve chissà che, perché ci devo usare solo OBS per poi utilizzarlo giù in sala hobby per fare le dirette, e questo poi lo lascerò qui in salone, che è un ottimo PC. Questo qui ha 16 giga di RAM, molto buona per la Corsair come quello che abbiamo visto prima, sì. E quindi niente, questo nasce così e muore così. C'ho un altro PC moddato lì, che invece quello ha 5 hard disk in RAID 5, lì mi ci sono divertito con gli hard disk in RAID. Poi vedremo pure che cosa significa RAID, RAID 0, RAID 1, RAID 5, RAID 0 più 1, quanti hard disk servono per fare un RAID, diciamo quanto conviene fare un RAID per la velocità, per la sicurezza dei dati, qual è meglio tra uno e l'altro. Diciamo sono tutte cose che io ho imparato con l'esperienza, essendo un sistemista senior, però ero sistemista senior nei primi anni 2000, poi ho abbandonato tutto già nel 2010 quando ho aperto Morena Computer. Diciamo mi sono dedicato più alla parte client che non alla parte sistemistica e server, però io vengo dagli anni 90, quando i server c'era da configurarli, quando per avere tanto spazio di hard disk dovevi per forza fare i RAID SCSI, all'epoca c'era o lo SCSI o l'IDE, non c'era nient'altro, prima ancora c'era stato Microchannel, quindi diciamo era tutto un altro mondo diverso. Quindi io, venendo dalla retroguardia e avendo una visione a 360 gradi di quello che è stata l'evoluzione fino al 2014, io adesso c'ho una pizzeria, quindi non c'entra nulla con la tecnologia, proprio zero. Sto a Roma, ho una pinzeria dove potete mangiare pizza romana a domicilio per adesso, con questa epidemia, quindi solo a domicilio, però diciamo questo è quello di cui mi occupo. Ho lasciato per tanti anni stare questa passione che adesso diciamo sto ricominciando a riabbracciare. Allora, questo lo dovrò pulire, floppy drive da 3 pollici, da 3 pollici e mezzo, eccolo qua, un po' tutto sporco, connettore floppy, e quindi vedete da quanto vengo dietro. Ecco, due tecnologie a confronto, questo masterizzatore DVD e floppy drive, 1,44, 4 giga e 7, differenza enorme, passiamo da 1,44 MB a 4 giga e 7. Su questo aneddoto vi saluto, vi do appuntamento alla prossima diretta, che non so quando la farò, può darsi anche domani, ci vediamo magari domani. Un saluto a tutti, chi mi ha visto, chi mi vedrà in differita, grazie di tutto, potete lasciare dei commenti sotto ai video, quello che volete, ok? Interrompo la diretta e ringrazio tutti quelli che mi hanno visto e che mi vedranno.